ciao amici e amiche benvenuti e benvenuti in scala allora la mia linea fa sempre schifio allora il saccheggio ah dobbiamo saccheggiare mi sembra che l'avevo fatto allora vediamo un attimo il saccheggio ragazzi ornamenti ciao amici è arrivata carla allora come era l'ornamento questo forse o gli araldi sì credo che vediamo se è giusto degli araldi ok adesso saccheggia timone fase finale andiamo salpiamo oh forse dobbiamo seguire questi qua no forse no dobbiamo andare qui forse no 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 Vedi se vuole fare è più bellissimo Questo che cos'è, scusami Ci ha mancato il carattolo, sta bombata Non c'è nemmone, non c'è, non c'è Canto ho preso il genere forte Ok, vediamo lì Questo che c'è tattata, no? facciamo un giro largo fammi vedere se no sto facendo il giro del mondo infatti no facciamo giro largo ma non si trova bellissima scrivetelo nei commenti se vi piace questo gioco e mi raccomando scrivetevi al canale iscriviti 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 al canale No Siamo trovata davanti Già che c'eravamo Proprio davanti davanti che stavo, non c'erano manovra Questo è il boss Sai che ha l'amore che hanno messo Tipo un boss fantasma Una nave fantasma che bisogna andare in tanti E conquistarla Qui nel gioco C'è un punto dove viene fuori questa nave fantasma E bisogna andare in mano Conquistarla Qui qua Qui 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 The wind is ours! Our red bore many fruits. With its cost in blood and silver. My Sue has found him being anunfollow your travels. Release the sails! Watch them! Watch them! Find a warship ahead! Watch them! Shut them! Watch them! Watch them! Watch them! Watch them! Watch them! We can put that wood to you! The anchors away! The sails are all set! O'Reilly-O! Move away! Them lever-proof duties will never forget! O'Reilly-O! Come away! Goodbye, my darling! Goodbye, my hero! O'Reilly-O! Move away! O'Reilly-O! What is he? Captain, see the merchant from the butterfly! O'Reilly-O! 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 Sì, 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 Sì! ...quickly now! Letta catch the wind! FLEET THE WIND FROM HER! SAILES IN! FIRE NOW! HOLD ON, CAPITAN! WE'RE RELOADING! STILL YOURSELVES, COMPANION! FIRE! CAPITAN, WE ARE READY! FIRE! GET THE OTHER! GET THE OTHER! FIRE! FIA! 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 We'll sparkle with your blood! I can see the Echigora! Flares! Get us in range, and I'll play you to the top! Fire! Freeze! We're now! Bravians! Keep at it, people! Set yourself free! I can see something! Just a month far as well, Captain! Set the sail! I see an outpost over yonder! Starboard! Captain! I see an outpost over yonder! Let's restock now! Where are the tops? They're all those ships! In her aid! We will make them back for massive! It's still an outpost! Fire! Fire! They're not ready to fire you! They're hiding that loot somewhere! Elsewhere! Fire! Who is him? hou mouth and stare... ...good at you, Captain! FIER NOW! I WON MY PEOPLE! WE STOOD OUT FOR THEM! I WON'T FEEL THIS. MATTIME 1 SEASON Hayataully Zenoge No, no. Se sei un pollo, chiede i vostri amici! Noi, noi! Si sono pronti? Non c'è nulla! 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 On fire! Capitanic, we are no followers! We want to fight! Grazie a tutti! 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 Time to go! Grazie a tutti! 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 a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! ! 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 What will it be, Captain? More cargo, more navigation, or more firepower? ! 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